Le previsioni meteo di martedì 11 ottobre. Al nord maltempo sui rilievi del Piemonte e Lombardia, piogge anche sulla Liguria. Al centro cielo sereno velato, qualche anno volamento sulle Marche e l'Alta Toscana. Al sud è soleggiato, piovaschi sulla Basilicata e nel centro sud della Calabria. Venti moderati, mari mossi o molto mossi, temperature in calo.